Scopri le emozioni del Festival Verdi a Parma e a Busseto, Don Carlo, Il Trovatore, i Masnadieri e al Teatro Farnese Giovanna d'Arco e i concerti ispirati alla musica verdiana di Vinicio Capossela e Uri Kane. Vivi la passione per l'opera e la musica. Festival Verdi, dall'1 al 30 ottobre, a Parma e a Busseto.